Friuli Venezia Giulia del Veneto Friuli Venezia Giulia e tutto lo staff del Paradise e Paradise Garage per quella che è stata veramente la notte più popolata del Paradise Montreale Valcellina Iniziamo subito ad ascoltare un po' di musica perché abbiamo un servizio veramente lungo dedicato a uno dei migliori DJ a livello mondiale Parliamo di Gio Tivanelli sabato scorso al Paradise Disco Friuli Venezia Friuli Venezia Friuli Venezia Friuli Venezia e qui stiamo vedendo ancora la fase di riscaldamento della grande serata di sabato scorso insieme ai DJ Jordan, Alan ma soprattutto il grande Pier Fedeli, il mattatore di questa grande stagione 2008-2009 del Paradise Disco vi ricordiamo inoltre che la prossima settimana ci sarà un'altra delle grandi feste targate Paradise ma noi vogliamo ricordarvi soprattutto l'appuntamento del 28 marzo dove ci sarà la grande festa anni 80 con la grande Donatella Rettore quindi cari amici vi ricordiamo che è una festa veramente super con ospiti che Mattia riesce sempre ad incastrare nei sabati più fashion di tutta la regione musica perché sta per arrivare, ci siamo ci siamo in console, fra pochi istanti Gio T. Vannelli musica perché stelle musica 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 E' arrivato l'avete immediatamente visto La festa che si è consumata sulla pista del Paradise Sala principale dove ormai i tavoli traboccavano di gente Ricordandovi che è arrivata gente da tutto il Triveneto Con Corriere da Trieste, da Udine, da Pordenone, da Treviso Un evento che sicuramente rimarrà negli annali del Paradise Per incoronare questa grande stagione Targata Montereale-Valcellina In Consolgio e Tivannelli ci ascoltiamo ancora un po' di musica E più tardi ci ritroviamo per gli appuntamenti Che ricordiamo fino a fine aprile Saranno sempre maggiori Perch超 gosta Quell'ay apa! Sai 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 i sangi, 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 sangi! Perchèace, in fine till the end Looking for the effort epnarodsi Grazie a tutti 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 Grazie a tutti